Aria per Carone Gira destra Tra 200 metri, supera la rotonda e prendi la seconda uscita, SP81, strada comunale per Carone, poi gira sinistra. Tra 400 metri, fai a sinistra la rotonda e prendi la terza uscita, SP6, via Giovanni Pascoli. Ieri il cielo è la più azzurra, minchia, frena qua Massimo. Vai a sinistra la rotonda e prendi la terza uscita. Oh, l'abbiamo perci. Vabbè, a pensare ad altro. Vabbè, qui la deve facciare la poeta. Sì. Vabbè, qui la deve facciare. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti. a tutti.